Va ora in onda Oltre la pagina. Oltre la pagina. E allora abbiamo in collegamento il professor Silverio Allocca, esperto di Buongiorno. geopolitica, e riprendiamo un suo articolo pubblicato 2 giorni fa dagli statigenerali.com, 3 giorni fa. Bentornati ai microfoni, i nostri microfoni, professore, grazie di essere qui. Grazie per Luigi, buongiorno, grazie a voi. Allora, io cerco naturalmente di essere il più equidistante possibile. Chiaramente non sto dalla parte di Putin, questo è pacifico, però sinceramente quando sento Zelensky presentare il piano per la vittoria, sinceramente mi domando in che mondo vive lui o in che mondo vivo io, perché mi sembra fuori da ogni realtà che un paese invaso, ripeto, poi qui molti ascoltatori sono favorevoli a Putin, il Donbass, eccetera. Non entro, non mi interessa. Ci sono stati fatti degli errori da una parte e dall'altra, sicuramente. Guardo la realtà anche grazie ai tuoi articoli e tu analizzi queste dichiarazioni, le scomponi e vai a vedere cosa c'è dietro. Perché Zelensky, che poi l'aveva già presentato mi sembra a settembre a Biden, eccetera. Sì, C'è aveva accennato l'Ucraina che qualcosa. parla di piano per la vittoria e poi vedremo punto per punto, ti do subito la parola, l'Occidente che nemmeno si preoccupa, perché se dovessimo seguirlo, una cosa che dici anche tu, no? Se l'Occidente e l'Europa dovesse seguirlo, cioè il futuro è spegniamo tutto, ognuno per sé, Dio per tutti, se si dovesse Sì, infatti. seguire Zelensky nel suo piano per la vittoria. A te la parola, professore. Allora, buongiorno a tutti, buongiorno a te. Di nuovo, diciamo che questo piano per la vittoria, che lui promette essere risolutivo entro l'anno, ormai dura da qualche anno questa guerra. Su che basi non è dato capire. Leggendo quel piano praticamente non c'è nulla. L'unica cosa, diciamo, dal punto di vista strategico, io credo che abbia un po' perso di vista il collegamento con la realtà. Nel senso che l'unico aspetto di questi 5 punti illustrati, poi dei 3 che non sono stati resi pubblici e lui ha dichiarato che sarebbero stati, come dire, illustrati semplicemente agli alleati in separata sede. L'unico punto in realtà è il primo. Coglie un attimino, credo, abbia tentato di cogliere la palla al balzo, riproponendo sostanzialmente la richiesta di essere inserito nella NATO, diciamo, in modo diverso, cioè non presento io la domanda, voi valutate, no, voi mi invitate a entrare. Ovviamente all'invito seguirebbe un sì immediato e questo diciamo che da un certo punto di vista risulta essere tecnicamente irrealizzabile, perché ai sensi di quello che è il trattato non può essere ammesso all'interno della NATO un paese che è in guerra. E quindi già questo costituirebbe una violazione di quello che è l'accordo e tutto sommato metterebbe la NATO nella condizione, i 31-32 paesi che ne fanno parte, di dover intervenire.
di dover intervenire automaticamente ai sensi del famoso articolo 5 che prevede appunto la mutua assistenza nel caso dell'aggressione di uno dei paesi. Ma diciamo che lui ha colto la palla al balzo secondo me perché c'è la campagna elettorale, la campagna presidenziale negli Stati Uniti che praticamente perché il nodo cruciale paradossalmente sono proprio gli Stati Uniti, il no degli Stati Uniti che è stato ribadito più e più volte. È successo l'anno scorso in Lituania quando espressamente il presidente Biden negli Stati Uniti, unitamente alla Germania e altri paesi, ma in particolare proprio Biden, ha detto non se ne parla nemmeno fin tanto che continua lo stato di guerra, anche perché, come ha dichiarato, gli Stati Uniti non sono intenzionati minimamente a inviare truppe. Tant'è vero che l'ex responsabile della NATO praticamente aveva caldeggiato la stipula di accordi bilaterali fra i diversi paesi e l'Ucraina che prevedesse in qualche modo una collaborazione, un supporto più stretto e un intervento eventualmente anche militare a fianco dell'Ucraina. E perché dico approfittato della campagna elettorale? Perché evidentemente un no secco ribadito anche in questa occasione da Biden, dall'amministrazione statunitense, rappresenterebbe tutto sommato una sorta di sconfessione a poche settimane dal voto di novembre della politica portata avanti, perché da una parte si dice supporto senza incondizionato fino alla vittoria finale, poi però alla fine dice no, t'arrangi tu, te la vedi tu e basta. E riporterebbe evidentemente anche l'attenzione su un altro aspetto che va a inficiare questo tipo di atteggiamento, che riguarda l'utilizzo delle armi a lungo raggio senza limiti, autorizzato dai vari paesi europei. Anche questo è stato, tutto sommato, questa decisione è stata congelata e quindi tutto sommato darebbe un no secco immediato, aprirebbe tutta una serie di polemiche interne anche agli Stati Uniti. Perché uno dei punti cruciali della politica estera americana è l'atteggiamento assunto dall'amministrazione statunitense nei confronti appunto della Russia, dell'Ucraina, eccetera, eccetera. Al tempo stesso un sì apriti cielo, perché il suo avversario Trump potrebbe tranquillamente cavalcare la tigre e dire Biden uomo di guerra, uomo che non pensa a quelle che sono le conseguenze anche per gli Stati Uniti, visto che la sua proposta politica è più che altro favorevole a un occhio attento alle questioni e alle problematiche interne che non sono poche, sia economiche che sociali, e quindi tutto sommato ha cercato, penso surrettiziamente, di forzare in qualche modo la mano. Tant'è vero che l'accoglienza, nonostante tutte le dichiarazioni dalla Presidente von der Leyen, dal nuovo segretario generale della NATO, eccetera, eccetera, l'accoglienza è stata quella che è stata, così abbastanza tiepida fondamentalmente. E penso che dai colloqui che ci sono stati non abbia ottenuto un grande risultato, visto che poi alla fine l'unica cosa che ha fatto è stato quello di caldeggiare che i vari paesi alleati favoriscano il supporto, favoriscano la brigata internazionale, perché, e qui c'è una dichiarazione che la dice lunga su quella che è la situazione, il polso della situazione, e che tutto sommato mette in evidenza che al di là di tante chiacchiere, Zelensky non è stupido e si rende conto delle condizioni in cui si trova, anche perché lui sottolinea praticamente i militari ucraini hanno bisogno di riposo, hanno bisogno di sostituzioni, hanno bisogno di avvicinamento al fronte e quindi appunto dice chiedere un supporto di questo genere agli alleati vuol dire che c'è stato di fatto
ha compreso che di fatto il tentativo è andato male. Evidentemente quello che ho scritto anche nell'articolo, quello che mi aspetto è che cominci, infatti è già iniziato, tutta una serie di vari colloqui dove appunto Zelensky presenta questo piano, caldeggia, stimola, eccetera, eccetera, diciamo in modo tale da prendere tempo fino ad arrivare alle elezioni, alla votazione di novembre per le presidenziali statunitensi. Evidentemente c'è un aspetto che non viene preso in esame, nessuno sottolinea, è che cosa effettivamente, al di là delle chiacchiere, quindi al di là del fatto che uno sia favorevole o meno, pro Zelensky, contro Zelensky, eccetera, eccetera, un dato di fatto è che nessuno dei paesi della NATO sarebbe in grado di sostenere, né la NATO sarebbe in grado di sostenere le conseguenze di uno scontro diretto con la Russia, anche perché nessuno ha sottolineato un aspetto, che l'ingresso dell'Ucraina nella NATO e quindi la messa in condizione di utilizzare l'articolo 5 farebbe automaticamente lievitare a dismisura la lunghezza del fronte, che correrebbe per diverse migliaia di chilometri da nord a sud e non si limiterebbe evidentemente alla sola zona di confine con la Russia. Il che evidentemente imporrebbe non l'utilizzo semplicemente di un numero limitato di uomini ben addestrati, eccetera, ma imporrebbe l'invio di massicci contingenti. Ora, se pensiamo che la Germania nella seconda guerra mondiale, quando mosse nel 1941 l'attacco alla Russia, aveva schierato diverse centinaia di divisioni perfettamente armate e equipaggiate, erano anni che procedeva il riarmo e non ne teniamo conto di quello che erano le modalità di guerra all'epoca, che prevalentemente operavano sul fronte, quindi non coinvolgevano direttamente i paesi, diciamo la popolazione civile dei paesi, al di là dei bombardamenti, coinvolgevano direttamente la popolazione civile nell'immediato, non è che c'era un uso massiccio di missili o con droni o cose di questo genere. Evidentemente dobbiamo anche scendere coi piedi per terra e renderci conto che non abbiamo minimamente neanche l'industria bellica in condizioni tali da sostenere una politica di questo genere. Quindi l'opzione militare non è che è oggetto di discussione per andare a vedere se siamo favorevoli o meno. Il problema è che non ci sono i mezzi, non ci sono gli uomini, non ci sono gli armamenti, le condizioni in cui si trova l'esercito europeo attualmente anche dal punto di vista delle riserve di mezzi, eccetera, eccetera, non consente minimamente di pensare a un intervento militare di questo genere, che ovviamente esporrebbe tutti i paesi. Certo, la Russia non si troverebbe in una condizione felice, ma dobbiamo tenere presente che esporrebbe tutti i paesi ad attacchi più che legittimi, perché ammettere l'Ucraina nella NATO equivarrebbe a rendere operativo l'articolo 5 e quindi automaticamente la NATO si troverebbe in guerra con la Russia, con tutte le conseguenze del caso. Perché noi siamo pieni, pensiamo all'Italia, noi siamo pieni di basi NATO che sarebbero altrettanti obiettivi sensibili che dubito la Russia non prenderebbe in considerazione. Arriveremo a una guerra totale che non serve a nessuno, perché non ci sarebbe altro che il piano della vittoria dell'Ucraina, non ci sarebbe trippa per gatti per nessuno, e penso che il primo paese che scomparirebbe dalla faccia della terra sarebbe proprio l'Ucraina, perché ce l'hanno a ridosso. Ora, quale sia la logica che stia seguendo questo personaggio non è dato capire dal punto di vista militare. Da un altro punto di vista, diciamo che è un abile comunicatore e quindi di fatto, tutto sommato, per tenerlo buono, gli europei cosa fanno? Gli promettono soldi.
ma siamo arrivati al punto che addirittura in sede europea diciamo che sono stati sollecitati i paesi della UE a contrarre debiti per poter finanziare l'Ucraina. E qui, se per Zelensky possono essere rivolte tutte le critiche sul fatto che chissà che cosa si è bevuto, come ha scritto qualcuno e via avanti, devo dire che i compagni di merenda stanno decisamente peggio, perché in una situazione come questa andare a proporre come soluzione l'indebitamento di paesi che sono già ampiamente indebitati. Noi nel giro di qualche anno come Italia siamo passati da 2.000 miliardi a 3.000 miliardi di deficit. Sinceramente, per ottenere cosa non è dato capire. La grossa follia di tutto questo sta nel fatto anche che l'Ucraina aveva tranquillamente la possibilità di diventare un paese estremamente ricco, giocando di sponda proprio grazie al mutato assetto internazionale. Cioè, se prima avevamo che l'Europa occidentale era un po', come dire, il centro, il fulcro della politica internazionale, con l'ingresso in campo, soprattutto della Cina, diciamo che questo centro, questo baricentro si era spostato, e tenendo conto della centralità che l'Ucraina aveva nel piano della nuova via della seta cinese, diciamo che l'Ucraina, tra il sottosuolo molto, molto ricco, tra la posizione geografica estremamente favorevole, avrebbe potuto tranquillamente giocare di sponda tra la Russia, l'Europa, gli Stati Uniti e la Cina. E quindi tutto sommato diventare un punto di accumulazione di interessi, di ricchezze, di traffici, di commerci che avrebbero potuto portare l'Ucraina a essere effettivamente un paese, una sorta di nuova Svizzera, con delle condizioni però decisamente più favorevoli anche per quello che riguarda il sottosuolo, la viabilità e altro. Non è stata presa questa decisione, e alla luce dei fatti è evidente che ci sono stati altri interessi, e il grosso errore è stato quello tattico da parte degli Stati Uniti di pensare che la Russia non si sarebbe mai mossa per attaccare direttamente l'Ucraina, ed eventualmente, andando a creare lì i presupposti per una proxy war, quindi una guerra per interposta persona, creare quella condizione di pericolo, di quella condizione, quel qualche cosa da poter utilizzare propagandisticamente per rafforzare la NATO. Un rafforzamento che di fatto c'è stato, un rafforzamento che è coinciso con un indebolimento totale di tutta la leadership europea, che praticamente è il leader di nulla, perché si limita a eseguire quelle che sono le indicazioni che arrivano, più o meno fumose, che arrivano da Washington, e tutto sommato il grosso obiettivo gli Stati Uniti l'hanno ottenuto. Il no del secco che è stato dato alla richiesta di Zelensky anche in passato è una conseguenza anche di questo. E quindi credo che si trovino gli Stati Uniti in una posizione abbastanza difficile, perché con uno Zelensky che continua è un po' anche una mina vagante, perché tanti dicono è semplicemente il burattino di Washington. Se fosse il burattino di Washington sarebbe un attimino più tranquillo, cercherebbe di indorare la pillola ai suoi connazionali, andare ad accettare una trattativa di pace, non farebbe determinati discorsi, creando imbarazzo non di poco conto anche all'amministrazione americana, che ha criticato a più riprese, senza peli sulla lingua, da diverso tempo a questa parte. Scusami, professore, ti interrompo, abbiamo ancora 3 minuti e volevo questo altro aspetto che tu hai messo nel tuo articolo, ripeto, listatigenerali.com. Il dopo, 3 dei punti del piano per la vittoria guardano anche al dopo. Ecco, non si capisce quando finirà, si fatica a capire se e quando finirà. Infatti. Però capire anche il dopo, perché tu fai dei riferimenti numerici sui soldi, cioè
finita la guerra, comunque l'Europa si troverà a avere a che fare con un paese devastato come l'Ucraina. Esattamente. Non c'è da pensare che la Russia paghi lei, e quindi anche questo è un pensiero da pensare. E infatti, perché si parla diciamo un dato, io ho riportato quello che è un dato abbastanza ottimistico, 400-500 miliardi di dollari per far ripartire l'Ucraina. E il problema è dove saranno presi questi soldi, chi verserà questi soldi, perché tutto sommato anche il discorso di utilizzare i soldi degli oligarchi, i soldi bloccati russi, di maggiorenti russi nelle banche europee, è un qualche cosa che tutto sommato, come abbiamo visto anche tempo addietro, proprio qua con te, è un problema non secondario, perché tutto sommato se noi utilizziamo dei soldi di un paese terzo con il quale ufficialmente non siamo in guerra, li mettiamo sotto sequestro e poi dopo li blocchiamo e poi alla fine li riutilizziamo, e lo riutilizziamo per andare a finanziare l'avversario politico o militare del momento, questo crea un precedente che tutto sommato depone poco a favore dell'arrivo qui in Europa di investimenti, di cui noi avremmo bisogno. Con tutti poi i distinguo del caso se questi finanziamenti arrivano, che ne so, dalla Cina o da paesi con i quali è possibile immaginare un contenzioso futuro. Quindi diciamo che lui parla molto del dopo, il problema è quando ci sarà questo dopo, in che modo. Sinceramente io continuo a pensare che tutto sommato negli Stati Uniti si auspicano i democratici, che vincano i repubblicani e che Trump alla fine chiuda, tagli completamente il rubinetto e che poi l'Ucraina vada si salvi e chi può. Anche perché da contatti che ho io con amici che sono in Ucraina, diciamo che la situazione che viene presentata qui, anche dal punto di vista della disponibilità della popolazione, è un po' diversa. Ne abbiamo avuto una notizia e chiudo, una notizia recentemente in occasione anche di un concerto a Kiev. Praticamente sono arrivati i reclutatori che tutto sommato qui è stato detto, hanno controllato che non ci fossero sostanzialmente dei militari che avevano disertato o altro. In realtà la situazione che hanno lì è che praticamente tutti questi cosiddetti volontari vengono prelevati forzosamente, strappati alla famiglia, anche mentre magari stanno camminando per strada, si ferma il furgone e scendono questi reclutatori, un po' come avveniva all'epoca della Marina di Sua Maestà britannica nei secoli passati, prelevano queste persone forzosamente, le caricano, indipendentemente dalle proteste dei dinieghi o altro, li portano nei centri di raccolta di questi, tra virgolette, volontari, e li sbattono al fronte. Ora, il clima anche lì non è dei migliori, e quindi auspicano che si arrivi alla conclusione della guerra quanto prima, e non per disamore nei confronti del loro paese o altro, ma perché oggettivamente si rendono conto che con una politica del genere non si va né avanti né indietro. E noi possiamo Questo è il concludere quadro. allora. Grazie Certo. ancora a Silverio Allocchi, e a risentirci a presto. A presto, buona giornata a tutti, grazie a te. Da oggi la tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. la tua radio.
Eccoci di nuovo in diretta a Radio Libertà. Tra poco, grazie a Lorenzo Magnifico, un contributo da Montecitorio per cui Parlamento. Allora, sono linee aperte e anche dei messaggi. Raffa scrive: siamo stanchi di pazzi che escono con il coltello da cucina in tasca. Se è successo in tutta Europa e cadono morti e feriti, è un ordine dei loro capi. Per fortuna a Verona ne hanno trovato uno con i C puntini puntini. Sarà arrivato il messaggio che qua non è in aria e che tira, ma che ci tira è solo qualcos'altro. Vabbè. L'allusione, lo sapete, Salvini nella bufera per aver detto uno di meno. Anni fa, vi ricordate il carabiniere, il poliziotto ucciso da 2 farabutti americani, se non sbaglio? Un insegnante, credo di Novara, scrisse sul profilo Facebook: non aveva lo sguardo nemmeno tanto intelligente, non ne sentiremo la mancanza. Ci siamo incazzati noi, mi ricordo, io mi sono incazzato, ma proprio uso il termine perché mi sono imbufalato, cioè tanta crudeltà, tanta schifosa noncuranza dell'essere umano. Qualcosa scrisse, credo Libero, insomma il giornale di destra, a sinistra neanche un plissé, era uno dei loro, chiaramente, non è successo nulla. Alla fine si è inventata che era stato il figlio, che era stato il marito, eccetera. Come fai a credergli? A scrivere quel post che poi è rimasto aperto, e non è successo nulla. Quindi potrei dire che mentre Matteo Salvini ha detto non sentiremo la mancanza, parlando di un delinquente che stava uccidendo un esponente delle forze dell'ordine, questa professoressa, una che insegna, al contrario ha detto non sentiremo la mancanza di un poliziotto ucciso mentre stava facendo il proprio dovere. Quindi c'è una differenza, siamo diametralmente all'opposto. Salvini, questi qua di sinistra che sono sepolcri imbiancati, cioè, non dovrei, no, non sono qua per esprimermi, però sento puzza di sepolcro imbiancato, perché quando lo fanno, vi ricordate quella consigliera tanti anni fa, quando Roberto Calderoli durante un comizio prese in giro la Chianci paragonandola a un orango, eccetera? Ci fu una consigliera di circoscrizione che scrisse che la Chianci doveva provare lei a cosa significava essere violentata, eccetera, e fu demolita, distrutta. Dovete dimettersi, dovete pagare multe, non lo so quanto, eccetera. Un consigliere di Rifondazione Comunista, il maestro mi sembra si chiamasse, scrisse proprio in dialetto veneto, tra l'altro, Rifondazione Comunista: senti cosa che la dice questa qua, e dovrà molarla con 10 negri in un recinto. Non gli successe niente. Quindi l'insegnamento non è cosa dici, ma chi sei. Chi sei che lo dici. Quindi vabbè, questo è saggezza. Noi invece vogliamo sentire canzoni o altro. Allora, Zelensky con il piano ha dimostrato che ci vuole trascinare in guerra per salvare il suo governo decaduto e corrotto, scrive Maurizio. Il governo Meloni rimarrà col cerino in mano, ma parliamo a sordi che poi capiranno gli errori. Andiamo avanti allora, grazie anche a Maurizio. Vediamo velocemente cosa ha scritto il giudice accusato da Meloni: no a opposizione politica, Salvini come magistrato non merita di stare al suo posto. Sono furbi, non sei qua per fare propaganda, però allora guardate la partita, a sinistra bam giù bombe, zo bombe, oggi sono nel dialetto, attacco contro il ministro del Guardasigilli Nordio, che ha criticato la sentenza sui migranti in Albania, sui profughi in Albania, e non c'è nessuno, ma anche l'ANM, il presidente, insomma, il numero uno, che ha usato un termine che io detesto: sono basito. È un test, cioè, che è anche volgare, è basito, anche se non sembra, è un termine che ha una valenza semantica di volgarità, è volgare, un termine volgare, è quasi una parolaccia, e poi per la lingua italiana è peggio di una parolaccia.
e fanno finta di ignorare, cioè questa parte qua però non entra nel merito, non risponde a questa chat di questo magistrato che dice bisogna fermare la Meloni che è più pericolosa di Berlusconi. Sia un magistrato, scusate, cioè è come se ci fosse un'intercettazione di un arbitro che dice la Juventus è forte, ma bisogna aiutarla perché bisogna aiutarla comunque, bisogna fare in modo che vinca perché è giusto così. Ah, è già successo. No dai, questo no, ma cioè, se succedesse, ci scandalizzeremmo insomma, perché un giudice, un arbitro non e lì l'hanno ignorata. Quello è sopire, sopire, sopire. Secondo me dovrebbero impararlo anche, e qui faccio proprio il super partes, anche quelli di destra dovrebbero imparare a quando vengono chiamate in causa ignora, non rispondere. Se magari hai anche tracimato, hai detto qualcosa, fai finta di niente e insiste invece su vabbè, secondo me dal punto di vista della comunicazione parte anche ovviamente da sottoscritto insomma, cioè, visto che non sono di sinistra, e allora bisognerebbe fare così, ma noi siamo diversi comunque. Allora, sentiamo da Montecitorio, Paolo Formentini, per non so quanto, 5 minuti, 10 minuti, quanto avrà? 8 minuti di Paolo Formentini e poi il tempo che resta, verrà ve lo impiego per terminare. C'è stato qualche problema con il computer, quindi c'erano rimasti 2, dati Istat e un sondaggio da leggervi e poi c'è naturalmente Segui la Lega. Pertanto la parola a Paolo Formentini e grazie a Lorenzo il Magnifico che ci ha procurato questo materiale direttamente da Montecitorio. Qui Parlamento. Grazie Presidente, Presidente del Consiglio, Ministri. È un momento in cui l'Italia davvero sta dando il meglio di sé con il nostro governo. Lo vediamo perché viene continuamente presa ad esempio e citata in ogni contesto internazionale. Non solo il piano Mattei, ma oggi anche l'esempio dato sulla gestione dei migranti con i centri in Albania. E da questo davvero non si può prescindere, bisogna dirlo con chiarezza, anche perché fa male vedere che è proprio la sinistra, l'opposizione nostrana, a non riconoscere questo dato di fatto. Mentre all'estero sono i governi laburisti, i governi che sono alleati della sinistra italiana come partiti, a portare ad esempio il governo italiano. È un controsenso, ma lo viviamo purtroppo tutti i giorni. Ed è un controsenso che fa ancora più male vedere il nostro leader Matteo Salvini sotto processo proprio per aver cercato di difendere i confini. Qualcuno dal PD ha detto che Salvini non ha difeso i confini. Beh, lo informiamo che tra quei migranti economici, tra quegli sventurati, si annidano anche, e anche questo è un'evidenza data dai nostri servizi, terroristi. Terroristi che vogliono solo minare le nostre democrazie e se quindi fermarli, identificarli non è difendere la nostra democrazia italiana, non so cosa sia. Fa male altresì vedere che non si capisce quale sia l'uso fatto da potenze straniere della migrazione di massa, perché la weaponization della migrazione vale solo quando è tra Bielorussia e Polonia, non vale nel Mediterraneo e di questo anche l'Europa si deve accorgere e essere sempre più consapevole. Ma veniamo al contesto geopolitico drammatico, perché nella risoluzione di maggioranza citiamo l'Ucraina, citiamo l'Iran, Israele, il Venezuela. Dietro tutto ciò però c'è una matrice comune ed è quella che invece non è protagonista come dovrebbe essere di questo Consiglio europeo, la Cina. Dietro la Russia, lo sappiamo tutti, c'è la Cina, perché altrimenti la Russia sarebbe già sfinita economicamente e non potrebbe continuare nella sua guerra di aggressione. L'Iran sta riformendo dapprima con droni ed oggi con missili balistici, la Russia, Nord Corea,
anche lì fornitura di armamenti alla Russia, tutto si tiene, un fil rouge. E si arriva drammaticamente a quel 7 ottobre in cui la popolazione inerme di Israele fu attaccata in un vero e proprio tentativo di genocidio. Non abbiamo paura di dirlo, lo ripetiamo anche qui oggi. Bene, quel tentativo a chi ha fatto comodo? Dobbiamo chiederci in quest'Aula. Ha fatto comodo a chi vuole riscrivere le regole globali, a chi vuole avere delle nuove vie commerciali che siano solo e unicamente la via della seta, e non ha fatto certo comodo ad Israele, all'Occidente. Noi da allora stiamo rispondendo, perché chi attacca Israele attacca l'Occidente tutto, perché chi odia Israele odia l'Occidente. Lo vediamo ogni giorno in quei cortei, quell'odio in cui si definisce l'Occidente colonialista, becero, l'Occidente per coloro che dicono che Israele è la causa di tutti i mali, è marcio e va combattuto, magari sposando la causa del sud globale, magari vendendo Taiwan alla Cina. Noi della Lega non ci stiamo perché amiamo la libertà, e quindi veder circondare una democrazia come quella di Taiwan da navi, portaerei, Liaoning, 125 aerei l'hanno sorvolata. In quella strategia dell'anaconda, nello stringere una democrazia per soffocarla, abbiamo visto questa grande esercitazione spade congiunte della Cina. Ecco, il Consiglio europeo dovrebbe occuparsi molto di più di Cina. Questo volevo dire, perché si parla di competitività, di concorrenza, ma chi se non la Cina ci fa concorrenza sleale? E si torna appunto ancora alla Cina. Invece la via per ripartire, per la pace, quella via profonda, quel solco già tracciato, sono gli accordi di Abramo per il Medio Oriente, di cui poco si parla ancora oggi. Invece bisogna avere il coraggio di parlarne, di parlare con l'Arabia Saudita, che stava per firmare il rapporto di normalizzazione, riconoscimento di Israele finalmente, quando poi appunto ci fu l'attacco del 7 ottobre. E per quegli stati, dagli Emirati, l'Arabia Saudita, la Giordania e quindi Israele, e infine l'Italia, doveva e dovrà passare IMEC, la nuova via, quella via commerciale che dall'India porterà merci in Europa e che è alternativa alla via della seta. Questo è il grande nemico delle potenze che odiano le democrazie, il commercio. Il commercio va strozzato, regolato a modo loro, e noi invece vogliamo difendere quel sistema nato ad Dumbarton Oaks, alla conferenza di San Francisco, che vediamo invece piegare sempre più ai desiderata di stati che democrazie non sono. E proprio perché ci sentiamo intimamente occidentali, stiamo con Israele, anche se certo siamo vicini e solidali ai nostri militari, come potremmo non esserlo. Ma va spiegato cosa succede in quell'area, va spiegato che l'ONU odia Israele. L'ONU ha continuato a adottare risoluzioni di condanna di Israele contro nessun altro paese. L'ONU è quella dell'Agenzia per i Palestinesi, l'UNRWA, sospettata di terrorismo. Alcuni suoi membri sono sotto indagine oggi proprio perché avrebbero partecipato all'attacco del 7 ottobre. E allora per quello dico, cosa resta di quei valori fondanti dell'ONU? Cosa resta dell'identità profonda dell'Occidente? Noi ci affidiamo a lei, signor Primo Ministro, perché difenda questi valori, difenda l'Italia, difenda l'Occidente, perché non perché l'abbiamo scelto noi, ma siamo sotto attacco. Grazie. Qui Parlamento. Ecco, allora avete sentito Paolo Formentini. Noi adesso proseguiamo. Avevo in credito, no, ero in debito nei vostri confronti di ultimi dati del sondaggi. Allora avevo
Produzione nelle costruzioni, agosto 2024 è diminuito dell'1,8 rispetto a luglio. Nella media del trimestre giugno-agosto 2024 la produzione nelle costruzioni è aumentata dello 0,1 nel confronto con il trimestre precedente. Su base tendenziale l'indice corretto per gli effetti di calendario registra una flessione dello 0,3 e quindi l'indice grezzo cala del 3,7. Nella media dei primi 8 mesi del 2024 l'indice aumenta del 6,8 mentre l'indice grezzo cresce del 7,9. E questo possiamo chiuderlo. Allora, vediamo questo. Economia non osservata. Ci tocca anche parlare di quello. Nel 2022 il valore dell'economia non osservata cresce di 17,6 miliardi, segnando un aumento del 9,6 rispetto al 2021, più 8,4% la crescita del PIL corrente. L'economia sommersa, ovvero al netto delle attività illegali, si attesta a poco meno di 182 miliardi di euro, in crescita di 16,3 miliardi rispetto all'anno precedente, mentre le attività illegali sfiorano i 20 miliardi. Le unità di lavoro irregolari sono 2.986.000, 3 milioni di persone che non sono in regola. Andiamo avanti così, facciamoci del male, come diceva Nanni Moretti, che non mi è mai piaciuto. Allora, ecco qua, questo invece è l'ultimo sondaggio. Giudizio su Giorgia Meloni e le alleanze, realizzato da Eumetra e committente BeniJ Italia SRL. Comunicazione attraverso Piazza Pulita, quindi siamo a sinistra. Vediamo Schlein, vediamo i voti qua, se mi dicono. Voti positivi, Schlein 28,20, negativi 63,9. Conte positivi 33,6, negativi 61,2. Tajani positivi 34, 52 negativi. Salvini 25 positivi, 69 negativi. Meloni 39 positivi, 55 negativi. Renzi 13 positivi, 81 negativi. Fratoianni 16 positivi, 59 negativi. Vannacci 19 positivi, 65 negativi. Il centro-sinistra, la soluzione migliore per il centro-sinistra è formare una coalizione che comprenda sia Conte sia Renzi, 11,9%, Renzi con gli altri alleati ma senza Conte, 13,7%, Conte con gli altri alleati ma senza Renzi, 34,8%, non sa il 39%. Quindi è un ginepraio per gli Schlein. Allora, l'Albania, i migranti in Albania, operazione di propaganda della Meloni 40,8, un accordo utile 40,2. Come abbiamo visto anche in un precedente sondaggio, come vedete, è divisivo questo argomento. Invece i partiti, 29,6 Fratelli d'Italia, 8,6 Lega, 9,1 Forza Italia, PD 22,8, la sinistra AVS 6,6, 5 Stelle 11,3 e possiamo chiudere e concludere. E adesso andiamo al Segui la Lega. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Segui la Lega prima che la Lega seguisca te alla Pellegrina, ma anche ammesso la sintassi, o segua te alla Marciana. Sono sul sito legaonline.it, scritto legaonline.it. Quante cose ci si può iscrivere da questo sito, è facilissimo, si versano 10 euro, lo si può fare anche tramite PayPal, senza nemmeno necessità che siate iscritti a PayPal. Poi il codice fiscale, gli altri dati richiesti e infine vi verrà recapitata la magione per via postale, ma se di mezzo ci sono le poste italiane, io raccomando, profondi, sinuosi, calorosi gesti apotropaici alle femminucce, ai maschietti e a tutti i sessi previsti e anche quelli non previsti, perché io sono molto inclusivo, come sapete.
Poi potete leggere l'Instant Book, mi dichiaro colpevole di aver difeso l'Italia, richiesti 6 anni di carcere per Matteo Salvini, processo Open Arms, per il 10 dicembre poi la sentenza. Tra l'altro io devo aver detto erroneamente, e me ne scuso con gli ascoltatori, non è stato un errore, c'era l'udienza che vi avevamo dato in diretta come Radio Libertà, peraltro con un servizio di barba e capelli completo, proprio integrale vi abbiamo dato. Io non so perché avevo detto che c'era, che io avevo detto il giorno del giudizio, comincia, poi il verdetto, che comunque è sempre di primo grado, poi c'è il secondo grado, poi c'è la Cassazione, ho letto che dovrebbe essere pronunciato intorno al 10 dicembre. E, comunque, nella sostanza, il caso resta aperto e si parla di un caso molto, molto spinoso, quello della Open Arms. Difendere i confini non è un reato, hashtag io sto con Salvini, fai sentire la tua voce, firma anche tu, vai su questo sito. E poi abbiamo le feste della Lega, un po' di piacere almeno, il calendario delle feste della Lega, insomma stagione che coi tempi che corrono, secondo me, se c'è un'occasione per far festa, facciamo, non mi tirerei indietro. E poi il gesto, l'atto di autodeterminazione civica, il 2 per 1000, il tuo sostegno vale il 2 per 1000, scrivi D43 nella tua dichiarazione dei redditi. Allora, è una scelta libera e non ti costa nulla. Andate sul sito, potete raccogliere tutte le informazioni, vi ricordo solo che sono soldi nostri, lo Stato però se li tiene lui, quindi sono soldi nostri ma perduti. Se non altro possiamo dire allo Stato spendili in quella direzione. Questo è un redazionale della Lega e quindi noi diamo indicazioni assolutamente per la Lega, cioè il D43 nel 2 per 1000. D di Domodossola, 4 il voto in matematica, 3 il numero perfetto. Infine abbiamo le apparizioni radio-televisive di loro, gli eroi della Lega e i suoi esponenti politici. Alle 13.45 il sottosegretario all'economia Federico Freni, Un giorno da pecora, Rai Radio 1. E poi, no, scusate, 13.40, sono rimasto ancora con l'orario quando finivo mezzogiorno e mezza. Oh, che gaff, che papera. Ormai è Federico Freni è passato, spero che siete rimasti qua. Comunque, poi invece, no, adesso qui siamo nella concorrenza, allora andiamo a domani alle 10.05, ora presta, quasi antelucana per chi vi parla, 10.05 del mattino, Rai Radio 1, con quella che è stata per anni e anni una voce storica di Radio Padania, l'attuale presidente dei senatori leghisti a Palazzo Madama, ovvero Massimiliano Romeo. Sempre domani, ma nel pomeriggio 17.15, Sky TG24 con Massimo Garavaglia, il senatore Massimo Garavaglia. Giovedì invece insieme al presidente della Commissione Attività Produttive Alberto Gusmeroli, Economia, Sky TG24, ore 17.15. E Federico Freni ritorna venerdì in ora presta, quasi nel cuore della notte per chi vi parla, venerdì 25 a Omnibus La 7 alle 9.15 con il sottosegretario all'economia. Allora, non mi ricordo più, c'era la sigla di Segui la Lega di chiusura? Non me lo ricordo più, non c'è. Perfetto, c'è invece i miei convenevoli formulaici, e quindi siamo in... non è chiuso perché adesso c'è Corrado Cone, parleremo di fame e di memoria e di povertà e di obesità. State lì. Allora, dicevo, i convenevoli formulaici, ricordatevi che siete in simultanea con noi quando sono le 14.29. Noi siamo Lorenzo il Magnifico, meravigliosamente saldo e solido sulla tolla di comando in regia tecnica. Entrambi siamo sospesi a 137,5 metri sopra il livello del mare, a 22,3 gradi centigradi la temperatura esterna, 24 quella interna, 66% l'umidità, 1029,1 millibar la pressione.
l'abbraccio forte, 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 forte. Signora Adriana Angela, signora Cottiglia, signora Carmela, loro ci seguono, ma ci seguiscono anche dal canale 252 del digitale televisivo terrestre, perché questa è una radio televisione. Chi sa buona Radio Libertà, campa oltre 100 anni, meditate gente, meditate. Potete seguirci anche sul bel sito radiolibertà.net, potete seguirci sul profilo Facebook, dove potete orientarvi anche attraverso le trasmissioni, perché lì è messo tutta l'anticipazione delle interviste e non solo, e poi Twitch, il social di ultima generazione. Di quel che c'è non manca nulla, e quindi no, il miau lo facciamo alla fine. State lì, perché tra qualche minuto Corrado Cone, e andiamo a fare un po', anche chi ha una certa età secondo me, e anche chi non ce l'ha, parleremo anche della memoria di quando in Italia si faceva la fame, si conosceva la fame sul serio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. In diretta,
con Corrado Cone. Oggi Corrado su Libero ha trattato un altro argomento rispetto a quello di cui parleremo adesso. Ha parlato dell'alluvione dell'Emilia. Posso anticiparvi che domani no, non ci sono, dopodomani, mercoledì, ne parleremo con Giovanni Favia, l'ex consigliere regionale dei 5 Stelle, che in un comunicato stampa ha riepilogato tutte le mancanze, annose mancanze del governo di sinistra dell'Emilia Romagna, che ha portato a quel disastro pazzesco che abbiamo visto in questi giorni. Quindi parleremo di questo tema mercoledì. Con Corrado Cone andiamo a fare anche, tutto sommato, anche un resoconto di quello di chi siamo e da dove veniamo. Non so se poi riusciremo a capire dove stiamo andando, ma chi siamo e da dove veniamo lo possiamo in qualche modo valutare. Anzi, lo valuta Corrado Cone, saggista, scrittore e firma di Libero. Bentornato, dottor Cone, ai nostri microfoni. Buongiorno. Sì, credo che si riferisca all'articolo che avevo fatto qualche giorno fa, in cui veniva messo a tema un problema sottolineato da un intervento della Coldiretti in occasione della giornata mondiale per l'alimentazione. La Coldiretti aveva fatto presente che in Italia un terzo del cibo prodotto in frutta e verduri va disperso per una serie di motivi, perché va male, perché non viene distribuito in tempo, perché non viene effettuato la distribuzione in modo adeguato, finisce quindi nella spazzatura, e metteva in relazione questo dato con il fatto che comunque in Italia rimane una consistente quota di poveri. Io ho fatto invece anche un discorso storico, cioè ho visto che questa quota di poveri, di persone che non riescono, a mettere insieme il pranzo con la cena, è ancora rilevante. Mi sembra che siano 3 milioni o poco più di persone, però è un'infima minoranza rispetto a quella che era un tempo nel periodo dei nostri nonni, e che quindi è sicuramente intollerabile. Va fatto di tutto per farla scomparire o almeno diminuirla, però nello stesso tempo il considerare quello che appunto eravamo quando c'era la fame veramente, era diffusa la fame ad un livello più, era più diffusa fra la popolazione. Questo fatto ci può far capire quali sono i rimedi da adottare. I rimedi da adottare non possono essere quelli di togliere la povertà per legge, come diceva di aver fatto Di Maio in una celebre uscita a proposito del reddito di cittadinanza, bensì quello di affidare alle forze vive del paese, al terzo settore, alla stessa Coldiretti, una sensibilizzazione, una promozione appunto a non sprecare il cibo. E quindi un po' questa era la ratio che muoveva tutto il mio articolo. Ecco, Corrado, mi permetta, c'è un punto fondamentale, no? C'è questa fotografia, quello che siamo, cioè la contraddizione: abbiamo milioni di poveri, ma abbiamo anche milioni di obesi, come chi parla, per esempio, sono tecnicamente obeso, e abbiamo questi sprechi che sono, lo spreco di per sé è una stupidità, cioè è un atto di stupidità. Non voglio neanche arrivare a dire che è un atto, che è un crimine, ma bisogna essere stupidi per sprecare. Lo dico anche sapendo che capita anche a me di essere stupido, quindi non è che lo dico con moralismo, con dispiacere. E poi però c'è anche questa analisi di da dove siamo partiti. Nel secondo dopoguerra, la guerra, ma anche prima abbiamo sentito racconti, la fin del 18, diceva la mia meravigliosa nonna Vittoria, no? Riferendosi al 18 dopo l'avanzata degli austriaci, dopo Caporetto, e le zone tra Friuli e il Piave vennero tagliate fuori da qualsiasi comunicazione, qualsiasi possibilità anche di attività produttiva o agricola. Fame, ma fame. E allora
Sì. Corrado, no, voglio vedere, perdono, mi sono dilungato. Lei nella seconda parte dà una lettura che secondo me deve essere ripresa, merita di essere ripresa. La risposta non è il collettivismo sovietico, perché l'abbiamo visto, l'abbiamo visto in Russia, l'abbiamo visto a Cuba, l'abbiamo visto nei paesi ex comunisti, lo vedevo io da giovane quando andavo in Slovenia. Era uno spettacolo triste, e la Slovenia era la repubblica che stava meglio della ex Jugoslavia. Quindi guai pensare che la risposta sia collettivistica, del tipo il salario minimo, questo lo dico io, non l'ha detto lei. Io entro anche nel merito. Pensare che il salario minimo o anche il sussidio, quello che dava 5 Stelle, siano un modo per affrontare la povertà, sarebbe bello, sarei contento, ci metterei volentieri io i soldi in tasca mia se servisse, ma non funzionano così le cose. E quindi lei offre, perlomeno per uscire da questa situazione di spreco ignobile, non una soluzione collettivistica, non un moralismo, non la legge, ma una presa di coscienza, ecco, la parola è sensibilizzazione, che parta sempre dall'individuo. Mi sembra che questa proposta sua sia molto interessante, senza colpevolizzare nessuno, ma educando e sensibilizzando si potrebbero ottenere risultati molto buoni. Questa è la parte che penso sia più, per certi versi, politica e anche più efficace che lei indica, perché si parla sempre sensi di colpa e poi però nessuno dice come uscirne. Lei nella seconda parte dell'articolo indica la direzione, secondo me. Sì, assolutamente, ma era una riflessione la mia che nasceva proprio dal fatto dalla notizia di partenza, perché una mente semplice o uno dei tanti critici della nostra società di sinistra potrebbe dire: ecco, queste sono le contraddizioni del capitalismo, perché il capitalismo da una parte rende alcuni obesi e rende altri poveri. Quindi bisogna pensare ad un'altra società, bisogna pensare alla decrescita felice, bisogna pensare a un altro modello di sviluppo. Quindi le famose contraddizioni del capitalismo che sarà superato, cioè proprio per queste sue contraddizioni, lo diceva Gian Marx questo. Allora, dare sic et simpliciter la notizia, la contraddizione messa in evidenza da Coldiretti, poteva indubbiamente far portare a questo falso sillogismo. Allora io ho aggredito questo falso sillogismo in due modi. Uno, con l'esempio storico di tutte le società che hanno adottato delle politiche collettivistiche, quindi un controllo dirigistico dell'economia, e dall'altra con l'esempio storico relativo al nostro paese, a quello che noi siamo stati, perché noi siamo stati un paese di poveri e di persone costrette all'immigrazione, prima verso diciamo, gli altri continenti, verso l'Europa, poi anche un'immigrazione interna, quando solo una parte del paese si è industrializzata, cioè quella del nord. E questo nostro atavico, diciamo, povertà più immigrazione, questa atavica, diciamo, cifra della identità italiana, diciamo così, quando è stata superata? È stata superata in un certo qual modo con l'avvento del boom economico. Quindi nel momento in cui l'Italia ha adottato un sistema, il sistema capitalistico, anche per ha proceduto, le industrie sono aumentate, c'è stata una vitalità incredibile, e quindi nel secondo dopoguerra. Da allora siamo passati da un paese prevalentemente agricolo a un paese a forte trazione industriale, tanto da entrare addirittura nel G7, cioè fra i 7 paesi più industrializzati del mondo. E quindi in quel momento siamo passati da un paese a povertà diffusa ad essere da un paese a povertà diffusa, come eravamo sempre stati storicamente, a un paese a ricchezza diffusa. Quindi non è il sistema sociale che va cambiato, ma bisogna agire in un altro modo su quelle contraddizioni. E poi c'è appunto l'esempio dei paesi socialisti, comunisti, che
hanno provocato tante tragedie, ma non solo diciamo perché hanno eliminato le libertà fondamentali, non solo perché i clan al potere hanno eliminato anche fisicamente i propri avversari politici e quindi hanno instaurato un simulacro di democrazia, non solo per questo, ma anche perché hanno affamato diverse popolazioni, cioè le carestie, che poi queste carestie, queste ondate di carestia a cui poi faceva riscontro una povertà diffusa in tutto il paese, queste ondate di carestia in altri periodi, queste ondate di carestia avvenivano proprio perché si era impostata una politica collettivistica con i famosi piani quinquennali, cioè si doveva procedere a tappe forzate verso obiettivi prefissati la NEP, la nuova politica economica si chiamava, fu Stalin ad impostarla e poi continuò anche dopo, in seguito, dopo la morte di Stalin. Ecco, questo insomma ci dice che non è questo il modo per produrre ricchezza. Il modo per produrre ricchezza è quello di lasciar fare chi la sa produrre, cioè gli imprenditori, da quelli grandi a quelli medio-piccoli e anche ai piccolissimi. È l'innovazione appunto che genera ricchezza, e la ricchezza può essere poi distribuita in un modo equo o più equo di quello che diciamo si realizza da solo però se c'è, se no appunto si realizza un'uguaglianza nella povertà piuttosto che un'uguaglianza della ricchezza. Ecco, da questo punto di vista, quindi queste contraddizioni non sono contraddizioni strutturali al modello di sviluppo, perché ce lo insegna la storia e ce lo insegna pure la comparazione storica. Sono contraddizioni invece che si risolvono appunto sensibilizzando la popolazione e quindi con l'azione individuale. Quindi un'azione come quella di Coldiretti o di altre associazioni simili che sensibilizzano al problema, che fanno presente appunto che ci invitino a non fare sprechi inutili, sono benvenute. Ecco. Quindi è un approccio, come possiamo dire, riformista e liberale e non rivoluzionario ad un problema che c'è, ma comunque per fortuna in una misura minore. Poi c'è anche da dire un altro fatto, che come ha dimostrato anche un premio Nobel, ad esempio uno degli ultimi, si chiama Dayton, la ricchezza globale nel mondo è aumentata notevolmente nell'ultimo periodo, quindi anche la povertà in percentuale è diminuita, ma è aumentata proprio là dove sono state adottate, diciamo, dove il dirigismo statale è stato in qualche modo frenato, almeno un po', si è potuta creare una classe media e quindi persone che prima vivevano nell'indigenza hanno potuto aspirare a fare, come dire, un salto sociale, che è poi lo stesso meccanismo che è successo da noi nel secondo dopoguerra. Io poi ho anche fatto nell'articolo riferimento al cinema neorealistico, ai film di De Sica, di Rossellini, a Sciuscià di Vittorio De Sica. Appunto quello ci fa capire, la nostra era una dignitosa povertà, ma era una povertà vera. Uscivamo da una guerra e comunque eravamo un paese che diciamo dove a fronte di pochissimi ricchi, per lo più latifondisti nel sud e proto-industriali nel nord, c'era una grande popolazione che appunto era in grossa indigenza. Quindi è indubbio che il salto è avvenuto negli anni 50 ed è quindi indubbio che è avvenuto per le condizioni geopolitiche che si erano create e quindi per l'adesione dell'Italia ad un sistema economico e all'alleanza atlantica, questo è indubbio. Diciamo che sicuramente
il sistema capitalista ha dei difetti, il turbocapitalismo è secondo me Posso dire una cosa rapidamente? Basta ricordare quello che diceva Churchill. È un brutto sistema, ma è il migliore che conosciamo. Insomma. Sì, ma appunto mi sembra che il problema sia che certe volte, io non lo dico in termini critici, perché magari anche a me a me è capitato sicuramente di fare certe valutazioni anche abbastanza iperboliche, ma sembra quasi che per correggere, cioè buttare via il bambino con l'acqua sporca, no? Se restiamo nei modi di dire, cioè il capitalismo, il libero mercato fa parte della comunicazione umana. Proibirlo, vietarlo, come succede praticamente nei sistemi sovietici, pensando di poterlo regolare secondo una visione centralista e statalista, ha dimostrato il proprio fallimento. E poi allora Margaret Thatcher, cito io, Corrado, e poi le do la parola per andare alle conclusioni. Margaret Thatcher diceva: bello il socialismo, peccato che a un certo punto i soldi degli altri finiscano. Ecco, mi sembra che lì sia proprio la quintessenza del motivo per cui il socialismo il socialismo, intendo dire il sistema sovietico, il paese socialismo reale, non può stare in piedi. Assolutamente, bisogna affamare la bestia, si diceva pure, mi sembra che Reagan lo dicesse, perché è una bestia che si autoproduce, quella dello Stato, e chiede soldi. No, io direi questo, che poi la Thatcher e Reagan hanno avuto una grande, diciamo, merito storico, perché hanno fatto è la cosiddetta deregulation, cioè hanno fatto una politica di sottrazione, cioè perché se lei ci pensa, proprio come forma mentis, come modo nostro di pensare, quando c'è un problema, una situazione di disagio, eccetera, chiediamo un intervento dello Stato, anche economico, per risolvere quella situazione. Lei citava l'Emilia, la prima cosa che viene in mente è l'Emilia, appunto, legge speciale, fondi a go-go, eccetera, eccetera. Forse nel caso specifico è anche giusto che sia così, però ecco, è un meccanismo mentale. Noi dove vediamo delle ingiustizie pensiamo che lo Stato le possa risolvere e che le risolva con più Stato, cioè quindi con più centralizzazione e con più soldi che piovono dall'alto. E la Gran Bretagna era arrivata in un momento in cui insomma di crisi vera, era stata persino superata dall'Italia fra i paesi industrializzati negli anni 70. La Thatcher avrebbe capì che bisognava rivoluzionare la mentalità e quindi lo Stato interveniva per togliersi delle competenze, non per darle, perché togliersi delle competenze, ma poi diciamo è anche un po' il discorso che ritorna spesso, ahimè, devo dire la verità, più nelle parole che nei fatti, quando insomma, torna spesso, diciamo, pure nei esponenti del governo, per esempio, io mi ricordo la Meloni, proprio nel discorso di lavorazione, disse: noi non vogliamo mettere degli ostacoli a chi vuole fare, non vogliamo, e quindi è la famosa taglio dei lacci e laccioli che diceva, di cui parlava anni addietro Guido Carli, un concetto che poi la Meloni ha pure ribadito alla conferenza di Confindustria, eccetera. E quando alla Lega diciamo che la rappresentanza della piccola imprenditoria, della media imprenditoria del Nord, direi che costitutivamente del suo DNA, e anche l'autonomia, appunto, per preservare non questa vera e propria ricchezza. Però ecco, quando a Forza Italia c'è tutta l'eredità di Silvio Berlusconi che da questo tipo, però ecco, poi nei fatti si riesce a fare poco. Si riesce a fare poco per motivi diversi, motivi contingenti, perché ci sono delle emergenze. E per esempio tutta la politica dei bonus, dei sussidi, a mio modo di vedere, andrebbe del tutto tolta di mezzo. Ora, molto sta facendo il governo, però qualche sussidio che io, diciamo, nella mia
limitatezza mentale non riesco proprio a comprendere, che permane come il bonus psicologo, ma abbiamo proprio bisogno di questo bonus psicologo. Non lo so, mi sembrano. Quindi è proprio una concezione che vede non nelle forze individuali l'origine della ricchezza, ma in un intervento centralizzato dello Stato. Ma che in questo intervento quasi sempre non solo non genera ricchezza, ma crea ulteriore povertà. Insomma, la storia stessa che ce lo dimostra, oltre che una logica, anche se ammetto che non è una logica intuitiva. Certamente. Allora, direi che possiamo andare verso la conclusione. Io ringrazio Corrado Ocone, lo leggiamo sempre su Libero. Grazie e a risentirci a presto, dottor Ocone. Grazie a voi. Benissimo, allora andiamo a concludere, perfetto, andiamo a dare il Demono Chadas alle ultime, vediamo se c'è qualche messaggio. Ancora Maurizio che oggi scrive: Palamara lo aveva già detto per Berlusconi, ma Mattarella silenzio. Il Quirinale. No, meglio che stia zitto. No, Maurizio, non dico niente sul Quirinale perché vabbè, stipendi dei manager a tetto a 160.000 euro, non solo ai pubblici, chi è escluso? Questa è l'apertura del Corriere.it. Cosa ha scritto il giudice accusato da Meloni? No a posizione politica. Salvini, quel magistrato non merita di stare al suo posto. Chi era Moussa Diarra, il 26enne ucciso da un poliziotto che aveva aggredito? Di lui Salvini ha scritto: non ci mancherà. Tasse, chi ne paga davvero, meno con le esenzioni, deduzioni e detrazioni. Esce dal coma dopo 5 anni e crede di essere nel 1980, non riconosce moglie e figlio, perché Elon Musk che tifa Trump, è il conflitto di interessi più grande del mondo. La russa, l'omicidio Ramelli, il clima di odio, volevano uccidere me, mi salvarono la fidanzata, un carabiniere, il cane lupo. E poi vediamo l'apertura di Repubblica. Migranti, ecco cosa dice la lista ministeriale dei paesi sicuri che Meloni vuole blindare per decreto. The European Dream and Seal finisce qui. E poi vediamo ancora se c'è qualche altra. Schlein risponde alla russa: grave voler cancellare dalla Costituzione la separazione dei poteri. Il procuratore generale, io vorrei proprio che ci fosse invece la separazione dei poteri, e che non c'è, perché altrimenti non ci sarebbe questa autoreferenzialità delle toghe. Adesso non sono toghe rosse, questo vabbè, fa piacere crederlo agli anticomunisti, fanno quello che vogliono, sono una forma di potere nata anche dall'indebolimento della classe politica, lo sappiamo tutti, che si è indebolita molto, si è indebolita anche per agenti esterni o anche per colpe proprie, e di conseguenza sono fuori, non rendono chi controlla il controllore. E è proprio questo il problema, che non c'è la separazione. Il procuratore generale Policastro, no al fango sulla magistratura. Maria Rosaria Boccia indagata a Pisa per truffa su un immobile. Piove sul bagnatissimo, piove sulla Pompeiana, come lo dicono, usano tutti la Pompeiana. Ho usato Mieli, Pompeiana esperta. L'Unione Europea, le misure italiane siano conformi al diritto europeo. Meloni, difenderemo i confini. E allora chiudiamola qui perché sono le 14.59. Quindi non mi resta che ringraziare Lorenzo il Magnifico, meravigliosamente sulla tolla di comando in regia tecnica, e tutti coloro che hanno avuto la bontà di seguire questa trasmissione. Miau.